E crescono i bambini coi profondi occhi, che nulla sanno, crescono e quei muoiono, ed ogni uomo va per la sua via, e in dolci frutti mutano gli acerbi, e nella notte cadono come uccelli, e in pochi giorni giacciono corrotti, E sempre ispira il vento, e sempre ancora, noi diciamo e ascoltiamo numerose parole, e volutà e stanchezza tocca le nostre membra, e strade corrono attraverso l'erba, e luoghi sono qua e là con lumi alberghi stagni, o minacciosi e mortalmente calvi, A che furono edificati, e mai due si uguaiano, e sono innumerevoli, che mutano le risa il pianto e il pallore, che giova il tutto a noi, e questi giochi se siamo grandi ed in eterno soli, e non poniamo segno al nostro andare, Che vale aver veduto tanto, pure dice molto colui che dice sera, parola da cui goccia, lutto e meditazione, come dai vuoti favi il miele greve.